Io non sono specializzata in materia, ma mi sono sentita con alcuni colleghi, sì, stanno predisponendo, perché ripeto, articolo 2 e 10 della Costituzione, la Costituzione è la nostra carta e quindi va applicata e quindi questa sarà la procedura che verrà fatta nei prossimi giorni. Sulla falsariga della sentenza del TAR del Veneto di fine marzo, che ha condannato le questure di Venezia e Vicenza per lungaggini burocratiche nel rilasciare il permesso di soggiorno ai richiedenti asilo, il giorno dopo lo sgombero del Dal Negro, l'avvocata Tocchetto annuncia che ci si muoverà anche a Treviso per far rispettare gli articoli 2 e 10 della Costituzione sui diritti inviolabili garantiti e sul diritto di accoglienza, tutelato anche da norme internazionali come la Convenzione di Ginevra e altre leggi europee. Assolutamente sì, cioè noi non possiamo farli sparire. Capisco che questi non possono dormire per strada e trovano, diciamo così, un luogo dove siano coperti. Bisogna trovare strutturalmente, ma non solo Treviso, Treviso, Padova, Verona, Vicenza, tutte le città, Brescia, Bergamo, Como, tutti devono trovare una situazione strutturale perché saranno sempre di più. Non arrivano con le navi, arrivano a piedi dai Balcani. Questi signori venivano a piedi dai Balcani, vedete voi? E mentre si invoca una soluzione strutturale, i 50 migranti sgomberati ieri sono stati trasferiti parte alla caserma Zanusso di Oderzo, parte sono andati in strutture civili e religiose, mentre è certo che almeno 5 sono tornati a dormire al Dal Negro, passando la notte lì, rifiutando i trasferimenti. Proprio la chiusura dell'ospitalità a Monigo, dove dormivano circa 25 persone, ha creato una parte del problema. Quello che lascia comunque un po' l'amaro in bocca è che non sembra si riesca a mettersi insieme per una cosa che è senz'altro complessa, senz'altro complicata, come l'abitare, soprattutto per chi è in condizioni di marginalità in del nostro territorio e che domanda qualcosa che va al di là sia della sola amministrazione pubblica, sia del solo terzo settore, sia del solo volontariato, ma che chiede davvero una concertazione di forze che va, che è un po' di più. Il tema resta quello della dignità umana da tutelare e della soluzione che non sia temporanea. Piaccia o non piaccia, ma qui abbiamo delle persone che non dobbiamo dimenticare, insomma, la dignità umana pone un'attenzione costante su questi termini e delle risposte che devono arrivare per non semplicemente spostare il problema da un'altra parte, ma prendere in carico realmente le situazioni puntuali di ciascuno di questi uomini.